Peggy 16 Un tempo guardavo le stelle. Vedevo la speranza e un futuro pieno di luce. Ero una guardiana. Combattevo contro l'oscurità. Vi calaste nell'abisso in sei per vendicare coloro che avevo perso. Sconfiggeste un dio. Crota. Con l'ultimo suo respiro, esso invocò la notte. E ora, la notte sta arrivando. Oryx, padre di Krona. Sente il sangue di suo figlio sulle tue magie. Ora, vedo solo l'oscurità. 3 Missile Oryx non si fermerà. È venuto a prenderti. E ora dovrai affrontare il re dei corrotti.